Buonasera a tutti e bentrovati con questo nostro spazio dedicato alle interviste. Questa sera, oggi, abbiamo in collegamento con noi il presidente della provincia di Belluno, nonché sindaco di Longarone, Roberto Padrin. Roberto Padrin, che ringraziamo per la disponibilità. Buonasera, ciao a tutti. Buonasera Roberto Padrin, questo è un periodo, diciamo, denso di tematiche scottanti da affrontare, un periodo difficile causato anche dalla pandemia e ad acuire, diciamo, le difficoltà appunto di questo periodo storico ci sono anche due situazioni, due crisi industriali che stanno interessando il nostro territorio provinciale, in particolare la Val Belluna, ma con ricadute che vanno anche ben oltre appunto i confini territoriali. Ieri lei è stato allo stabilimento di Trichiana dell'Idea Standard, dove le sono state consegnate 600 firme da parte dei sindacati. I sindacati hanno fatto un vero e proprio appello, una dichiarazione, un grido di aiuto per sollecitare anche la provincia a impegnarsi sia per quanto riguarda l'Ideal che per quanto riguarda l'ACC. Ieri i sindacati, tra l'altro, i sindacati di Idea Standard hanno relazionato ai dipendenti quello che era emerso nel tavolo al MISE, al Ministero dello Sviluppo Economico, del giorno prima. Non ci sono certezze, l'azienda ha rassicurato sul fatto che non vuole chiudere e delocalizzare lo stabilimento di Trichiana, però appunto non ci sono certezze e c'è stata la consegna al Presidente della provincia di queste 600 firme. Consegna che ha fatto seguito anche un documento che i sindacati avevano già inviato nelle settimane precedenti, sempre alla provincia, chiedendo l'istituzione di un tavolo provinciale per affrontare le due crisi aziendali, quelle di Idea Standard e di ACC. Lascio a lei la parola, ho parlato anche troppo. Qual è stata l'impressione che ha avuto ieri dopo aver partecipato a questo incontro allo stabilimento e quali sono i passi che affronterà la provincia per quanto di sua competenza e nelle sue possibilità? Beh, devo dire che è stata un po' intanto un grazie al mondo sindacale bellunese che mi ha permesso intanto di vedere di persona quella che è l'attività di una delle aziende, penso storiche e anche più prestigiose e anche come numero di dipendenti, perché qua siamo a circa 500 ed è un numero elevatissimo. Quindi questa ha ripercussioni fortissime sul territorio e ovviamente sulle nostre famiglie. E devo dire che le preoccupazioni sono fortissime perché anche dall'incontro del Mise non sono uscite delle proposte credibili, ma soprattutto un piano industriale da parte della proprietà che è in mano ad un fondo australiano e che ovviamente non è in questo, no, ovviamente, che purtroppo non è stata in grado di presentare, diciamo così, un piano attendibile. Questo che cosa comporta? Comporta quella preoccupazione che io, devo dire, ho toccato con mano e sarebbe veramente, come ho detto, un delitto buttare via una storia, ma soprattutto questa grandissima capacità lavorativa di questo stabilimento che per quanto riguarda la realizzazione di questi, diciamo così, sanitari, passatemi il termine, in ceramica, è un unicum anche nel territorio nazionale e anche internazionale, quindi veramente negli anni soprattutto i lavoratori hanno fatto grandi sacrifici, anche decurtando la propria paga per permettere all'azienda di fare degli investimenti e di stare al passo con i tempi. Se questa è la risposta, sicuramente noi dobbiamo trovare una soluzione e io, per quanto possa fare soprattutto di raccordo istituzionale, mi sono preso questo impegno di creare un tavolo in cui tutti gli attori a livello governativo, regionale e locale possano essere presenti per cercare di trovare una soluzione. Questa purtroppo si unisce anche alla grave situazione dell'ACC, dove c'è un problema di liquidità in questo momento molto forte, le banche non ci aiutano e quindi in questo momento siamo estremamente nelle mani del governo e del Mise, che deve cercare attraverso il DL Sostegni e Ristori, ha trovato una formula di aiuto anche a imprese nelle situazioni in cui si trovano, tipo la nostra ACC. Però non è che con questo abbiamo risolto il problema, ma possiamo prolungare questa sorta di agonia che ormai dura da diversi anni, in attesa veramente che si possa trovare una soluzione definitiva, perché anche qui ci troviamo di fronte ad una produzione, seppur di nicchia, di estrema capacità tecnologica e che quindi sarebbe anche in questo caso un delitto perdere.
Certo, perché è stato sottolineato anche ieri durante proprio l'incontro che in questo caso specifico l'Idea Standard, ma anche la CC, sono stabilimenti efficienti in grado di produrre, che quindi hanno tutta la ragione di continuare a esistere e a dare lustro anche al territorio provinciale. Condivido pienamente. Ok, perfetto. Quindi conferma che ci sarà l'istituzione di questo tavolo provinciale che poi servirà anche, penso, non solo ad affrontare queste due crisi di cui si sta parlando in questo momento, ma anche a parlare, a dialogare su tutto quel che riguarda il futuro economico e produttivo del territorio nel futuro appunto, cercando anche di prevenire quelle che potrebbero essere future situazioni di difficoltà dal punto di vista occupazionale. Io penso che sia fondamentale avere un po' una fotografia, diciamo così, costante della situazione occupazionale nel nostro territorio. Quindi è chiaro che qualora venissero, diciamo così, a galla delle situazioni di magari crisi paventata, si possa cercare veramente interventi immediati in modo da cercare di trovare delle soluzioni nel più breve tempo possibile. Fortunatamente il settore dell'occhialeria sta tenendo, nonostante alcune difficoltà, in particolare di Safilo, ma che ha presentato comunque un piano industriale di esuberi che sta procedendo, nonostante, ripeto, anche qua ci troviamo di fronte a 400 di fatto licenziamenti, metà dei quali si sono compiuti e metà dovranno essere portati avanti entro il marzo del 2022. Anche questa è una situazione ovviamente che va monitorata e che va costantemente, diciamo così, tenuta sotto controllo in modo da cercare anche qui di capire se ci sono possibilità anche di riqualificazione da parte di questi dipendenti all'interno di altre aziende. Ok, ok. Quindi le prossime settimane saranno anche abbastanza decisive per capire come evolverà la situazione e la provincia, come diceva, sarà presente. Chiudiamo il capitolo occupazioni, crisi economica e crisi aziendali e parliamo di un altro tema che è stato al centro delle cronache nelle ultime settimane, quello della riclassificazione delle strade. È arrivato il decreto del Presidente del Consiglio dei Ministri che è stato poi trasmesso al Ministero delle Infrastrutture e si verifica da oggi, poi dal 1° aprile, perché dice così il decreto, il piano che viene denominato rientro strade, che quindi attua il passaggio e il ritorno di strade sotto la competenza statale, sotto la competenza di ANAS. Per il Veneto si tratta di in totale circa 725 chilometri, sono 351 circa quelli della provincia di Belluno. La notizia ha un po' fatto il giro del territorio. Qualche settimana fa i sindacati la FILT e CGIL ha indetto una conferenza stampa dicendo ok, bene questo passaggio nelle mani dello Stato, che rappresenta anche una boccata d'ossigeno dal punto di vista economico per la provincia, però facciamo attenzione a far sì che il modello ANAS, che non sempre si è rivelato efficiente, diventi poi un modello generalizzato su tutto il territorio, e si è parlato anche della questione dell'ingresso di ANAS in Veneto Strade. Oggi c'è stato un passaggio in avanti, una novità, è arrivato un comunicato della Regione e poi anche un comunicato della provincia che abbiamo ricevuto da voi proprio circa un'ora fa. Lascio a lei la parola, Presidente, per spiegarci che cosa sta succedendo e quali sono anche le ultime evoluzioni appunto dell'ultima ora, degli ultimi momenti. Qua dobbiamo separare il tema, nel senso che ai nostri cittadini, sinceramente, queste situazioni qua poco interessano. Ai nostri cittadini interessano che le strade siano pulite durante il periodo della neve, in particolare quest'anno, devo dire, è stato un impegno molto difficile da portare avanti, ma secondo me è stato svolto in maniera anche efficiente, e soprattutto venga garantita una sorta di manutenzione ordinaria che ci possa permettere di poter percorrere in sicurezza le nostre strade. Quindi poco importa, dicevo prima, però è chiaro che dietro c'è un lavoro immane, e devo dire che è un percorso che si è delineato da alcuni anni, nel senso che nel 2000 di fatto c'è stato un passaggio delle strade dallo Stato, di fatto così, alla provincia e alla regione. Queste strade poi sono entrate sotto la gestione di una società che è stata costituita ad hoc, che è la cosiddetta Veneto Strade, e dopo alcuni anni si è un po' tornati indietro. Si è un po' tornati indietro perché? Perché lo Stato, quando ci ha consegnato le strade, ci ha consegnato anche le risorse per poterle manutentare. A un certo momento
nel momento di grande difficoltà, secondo me, degli enti locali, del taglio soprattutto dei contributi che venivano dati e delle risorse, noi ci siamo trovati a far fronte ad una situazione estremamente drammatica, con il rischio di non riuscire a rispettare quella convenzione che fu, diciamo così, sancita tra Veneto Strade e la provincia di Belluno, al quale noi dobbiamo dare circa 15 milioni di euro all'anno per la manutenzione delle strade. Se un tempo lo Stato ci dava queste risorse che noi pari pari giravamo a Veneto Strade, adesso le abbiamo dovuto utilizzare e togliere dal nostro bilancio, e quindi credetemi è stata una difficoltà enorme. E anche alla luce un po' di questo che la Regione Veneto nel 2018 ci chiese di cedere alcune quote della nostra partecipazione all'interno di Veneto Strade per favorire l'ingresso all'interno di ANAS, in un processo, diciamo così, di rientro delle strade proprio di competenza statale. Devo dire che paradossalmente qualcuno può dire: ma come? Chiediamo l'autonomia e dopodiché siamo costretti a chiedere allo Stato? Le condizioni purtroppo in questo contesto sono diverse rispetto ad altre situazioni. Paradossalmente qualcuno può anche dire sì, è vero, difatti lo possiamo anche dire senza nessun tipo di problema, però poi dobbiamo scontrarci con la realtà, e la realtà in questo momento vede che in carenza di risorse la possibilità di avere lo Stato all'interno della nostra società Veneto Strade e attraverso ANAS ci può garantire una prospettiva futura decisamente più tranquilla. È chiaro che in questo contesto noi abbiamo anche da salvaguardare la nostra società che è Veneto Strade e che secondo me ha fatto un ottimo lavoro in questi anni e lo sta continuando a fare. Quindi è importante quello che oggi è stato di fatto comunicato, che di fatto sancisce una sorta di accordo tra ANAS e Veneto Strade che, nonostante le strade siano passate, diciamo così, di competenza statale, poi la gestione operativa rimanga a Veneto Strade. Quindi questo è il primo passaggio. Il secondo è l'ingresso di ANAS all'interno della compagine societaria, che darebbe ulteriori forze e capacità, secondo me, anche di investimenti. È chiaro che questo che vantaggio ha per la provincia? Di sgravarsi di alcuni costi, perché se questi costi poi le risorse arrivano direttamente da ANAS, noi avremo circa 5 milioni di euro da non più dare a Veneto Strade, che arrivano direttamente dallo Stato e che noi possiamo utilizzare come? Per investimenti o per altre, diciamo così, nostre esigenze di bilancio. Quindi noi sosteniamo l'ingresso di ANAS nel più breve tempo possibile, perché questa, siamo convinti, sarà carta vincente, e al tempo stesso salvaguardando quella che è l'attività di Veneto Strade e tutta una serie di programmazioni di investimenti. Resta da capire, perché in questo momento noi, per una scelta che facemmo a suo tempo, quando sembrava che fosse imminente l'ingresso di ANAS, noi non abbiamo abbiamo perso il nostro rappresentante all'interno del CDA. Quindi vorremmo capire di poter avere un nostro rappresentante all'interno del CDA e all'interno del comitato di controllo, che andrà a costituirsi proprio con la realizzazione di questa nuova società. Sono due passaggi strategici, perché di fatto Veneto Strade, che tutti voi sapete ha una sede a Mestre, però ha una sede poi operativa a Villa Pat, è fondamentale mantenerla proprio in loco, in modo da poter essere più vicini al territorio e poter intervenire con maggior tempestività anche in situazioni di difficoltà. Parlava dell'ingresso di ANAS in Veneto Strade, è un ingresso che si auspica da tempo, di cui si parla da tempo. Ora sembra che effettivamente si vada a concretizzare, ma sono state date delle tempistiche nel dialogo con la Regione, con gli enti competenti. Avete avuto delle rassicurazioni su questo passaggio, effettivamente, visto che se ne parla da tanto ma finora non si è concretizzato? Ma io ne ho parlato direttamente con il nostro ministro Federico D'Incà, il quale mi diceva che la cosa è attenzionata sul tavolo del nuovo ministro delle infrastrutture Giovannini, col quale noi vorremmo, ho chiesto anche a Federico di poterci confrontare dopo Pasqua. Adesso c'è un grande impegno da parte del governo nel chiudere il Recovery Fund, perché entro il 30 aprile il documento deve arrivare in Commissione Europea, quindi è fondamentale chiudere questo. E quindi io mi auguro che se ciò, diciamo così, si va a completare, avremo il tempo di parlare proprio col nuovo ministro delle infrastrutture, da un lato di questo tema dell'ingresso di ANAS, ma soprattutto poi di cercare di trovare risorse per gli investimenti delle infrastrutture, che sono, penso, la priorità assoluta per questa provincia, per riuscire a rimanere all'interno di un contesto, diciamo così, regionale, di evitare una sorta di isolamento che non possiamo permetterci,
e combattere lo spopolamento, che è uno dei grandi temi sui quali siamo tutti chiamati a lavorare, e io sono convinto che le infrastrutture non possono che migliorare e diciamo così, essere una delle medicine proprio per lo spopolamento. Okay. E a proposito di infrastrutture e di spopolamento, siamo usciti da poco dall'importante appuntamento dei mondiali, adesso c'è dietro l'angolo praticamente, perché il 2026 arriverà in un attimo, c'è l'appuntamento con le Olimpiadi e legato appunto a questo importante appuntamento c'è anche tutto l'ambito dei lavori sulla rete stradale. Poche settimane fa, poco tempo fa, il presidente dell'ANAS, commissario per l'Alemagna, ha dichiarato che le opere, le varianti dovrebbero essere pronte per il 2024, non entro il 2022 come si era prospettato inizialmente. Come provincia siete abbastanza fiduciosi che questo traguardo del 2024, che tra l'altro è proprio molto vicino poi all'appuntamento delle Olimpiadi, che questo traguardo del 2024 si riuscirà a realizzare? Cioè siamo sicuri che entro le Olimpiadi le strade saranno pronte? Non dimentichiamo anche le polemiche che sono un pochino emerse appena finiti i mondiali. Lo stesso anche presidente della Federazione Sport Invernali, Roda, aveva detto che le strade sono una tragedia, parlando proprio dell'Alemagna, e aveva evidenziato le criticità di questo percorso stradale, che è strategico appunto per l'importante appuntamento delle Olimpiadi. Beh, penso che è stato sotto gli occhi di tutti purtroppo non aver concluso nessuna delle grandi opere che avevamo un po' previsto, che avevamo un po' programmato insieme agli enti locali, insieme a ANAS, una modalità innovativa che secondo me era la modalità vincente, nel senso che condividere con i territori le scelte da fare operative era secondo me vincente. Purtroppo poi questo paese deve contrastare un grande problema, che è quello di una burocrazia che è direi allucinante sotto alcuni punti di vista. Queste scelte sono state fatte ormai 3 anni fa e devo dire che non è partito ancora un cantiere delle 4 grandi varianti pre-mondiali, che sono quelle di San Vito, Cortina, Tai e Valle di Cadore. Ci troviamo di fronte a tutta una serie di conferenze e servizi che si sono chiuse e hanno avuto un iter di valutazione di impatto ambientale, eccetera, eccetera, che hanno procrastinato i tempi, e devo dire che queste opere devono assolutamente partire nel 2022, altrimenti veramente arriviamo con l'acqua alla gola per il 2026, perché stiamo parlando di febbraio 2026, quindi devono essere pronte per dicembre 2025, non è che il nostro diciamo così, obiettivo temporale è il 26, è il 25, quindi fondamentalmente abbiamo 22, 23, 24 e 25. Abbiamo 4 anni e mezzo di tempo per completare queste varianti. Al momento siamo in tempo e quindi sono estremamente fiducioso, però penso che poi mi farai l'altra domanda legata alle varianti per le Olimpiadi, che sono ovviamente quelle di Longarone e di Cortina d'Ampezzo. Sono 2 grandissime opere per le quali adesso mi è stato fissato attorno alla metà di aprile un nuovo incontro tecnico per definire il tracciato. Io mi occupo e seguo quella in particolare di Longarone. Devo dire che anche lì dobbiamo correre perché altrimenti non riusciremo a fare nulla di questo grande progetto. Io invece mi auguro che almeno una parte di questa variante possa essere completata in tempo per le Olimpiadi, altrimenti ci troveremmo più o meno nelle condizioni in cui siamo adesso, e le Olimpiadi sono qualcosa di diverso rispetto ai mondiali, hanno una appeal e soprattutto un interesse a livello internazionale più alto. Dopo è chiaro che quest'anno anche il Covid purtroppo ha avuto una parte sui mondiali che ci ha fortemente penalizzati. Qualcuno anche ha detto però che forse ci ha anche salvati, perché se fosse stata possibile la partecipazione di un maggior numero di persone, sarebbe stata messa in evidenza ancora di più forse la carenza infrastrutturale, vedendo circolare appunto un gran numero di persone, e forse il Covid in questo senso ci ha un pochino salvati, possiamo dirla così, oppure la pensi in modo diverso? Se devo dire la verità, non posso negare quello che tu hai detto in questo momento, perché sono convinto che questa sia sicuramente
una situazione abbastanza evidente, nel senso che ci siamo trovati di fronte a non aver completato le opere, quindi nelle condizioni attuali della 51 di Alemagna, che presenta alcuni, diciamo così, tappi, quello più grosso sicuramente è quello di Longarone, e che va assolutamente risolto. Dopo è chiaro che non aver visto il pubblico, aver visto delle gare in quelle condizioni, un po' di amarezza io l'ho percepita, perché fondamentalmente ho seguito il percorso dei mondiali sin dall'avvio, quando abbiamo stipulato insieme all'ex sindaco di Cortina Andrea Franceschi e a Flavio Roda, abbiamo firmato dal notaio la costituzione della Fondazione Cortina 2021 il 30 dicembre del 2016, e quindi l'ho seguita, ripeto, se non proprio operativamente, ma l'ho seguita comunque all'interno della Fondazione Cortina. Devo dire che è stato fatto un grandissimo e straordinario lavoro preparatorio, e quindi un grazie alla Fondazione Cortina, al Comune di Cortina, alla Regione e anche alla Provincia, che attraverso la sua stazione unica appaltante ha dato il suo contributo operativo alle opere realizzate su Cortina. Devo dire che poi non aver visto il pubblico ha lasciato un po' di amarezza. Questo ovviamente è stato un mondiale in tono minore da questo punto di vista. Dopo, dal punto di vista agonistico, è stato un mondiale perfetto, perché siamo stati ancora una volta, grazie al coordinamento di Alberto Ghezze, dal punto di vista poi delle piste, sono state preparate in maniera ineccepibile, quindi da quel punto di vista non avevo nessun tipo di dubbio. Dopodiché è chiaro che è mancata la cornice, la grande festa che poteva essere in questa manifestazione, che Cortina si meritava. Certo, ovvio, questo senz'altro. Tornando a parlare di varianti, ha fatto riferimento prima alla variante di Longarone. È stato presentato non tanto tempo fa il progetto di quella che sarà poi l'effettiva realizzazione. La variante andrà senza dubbio a risolvere i problemi relativi all'attraversamento del centro del paese, però i sostenitori del proseguimento dell'autostrada della 27 pensano che si tratti di un'opera che di fatto andrà poi a rendere impossibili altre infrastrutture, perché andrà a occupare di fatto tutto lo spazio disponibile. Cosa pensa a questo proposito? Sono due cose completamente diverse, e secondo me non è che una escluda l'altra, quindi la possibilità secondo me c'è sempre e ci sarà sempre. Come ha detto l'assessore regionale De Berti nell'intervista qui proprio da voi che ho ascoltato alcune settimane fa, è chiaro che bisogna essere d'accordo in tanti qua, soprattutto l'Austria, noi, il territorio del Cadore, che è il territorio dove ovviamente l'autostrada dovrebbe passare, e quindi ci sono delle condizioni poi anche di investimenti molto molto importanti che richiedono un approfondimento non di poco conto. Quindi è una partita che in questo momento è lì, però non è la partita che ci stiamo giocando, perché in questo momento noi dobbiamo guardare con attenzione alla realtà. La realtà di oggi dice che c'è questa variante, cogliamo questa occasione che sicuramente non può che migliorare la situazione del traffico sull'intera arteria della statale 51 di Alemagna, e cerchiamo di concentrarci ovviamente su quest'opera e di realizzarla nel più breve tempo possibile. Se poi ci saranno le condizioni per cui si possa realizzare anche l'autostrada, io sono convinto che questa provincia abbia bisogno di infrastrutture, più ce ne sono, e sono convinto meglio possiamo garantire anche una vivibilità e combattere quel punto che dicevamo all'inizio dello spopolamento. Appunto, ha anticipato la domanda che volevo fare adesso, che è relativa proprio allo spopolamento, legato anche alle questioni Olimpiadi. La provincia di Belluno negli ultimi 10 anni, dal 2010 al 2020, ha perso quasi 13.700 abitanti. Le Olimpiadi sono una grande opportunità, però c'è il timore da parte di qualcuno che possano segnare invece la fine, che possano mettere la pietra tombale sul territorio della provincia se non sapremo appunto coglierne e sfruttare quelle che sono le reali opportunità, e c'è il timore che possano segnare anche la definitiva emigrazione delle persone dalla montagna verso la pianura. Quindi bisogna assolutamente essere bravi e riuscire a far sì che questo sia un traguardo che poi cambierà le cose in positivo e non in negativo. Beh, questa è una grande sfida che ci giochiamo, è un evento di una portata tale che è un'opportunità che dobbiamo assolutamente cogliere.
cercando di fare squadre il più possibile con tutti i portatori di interesse che lavorano sul territorio, quindi le istituzioni, dallo Stato alla Regione, alla provincia, ai comuni, dall'altro le associazioni di categoria che dovranno avere un ruolo propositivo importante, a tutti quelli che sono poi i veri, come dicevo prima, portatori di interesse. Quindi dobbiamo cogliere questa grande opportunità. Io sono convinto che questo non metterà la pietra tombale, ma potrebbe essere un punto da un lato di arrivo, ma anche di partenza, come lo potrebbe essere anche il Covid, nel senso che, l'ho detto più volte, adesso finalmente ho avuto anche un incontro un paio di settimane fa, sempre col ministro D'Incà, l'onorevole De Menec, con Infratel, per quanto riguarda la posa della fibra. Entro il 2023 verrà completato l'allacciamento di tutti i comuni del nostro territorio. Diciamo che 14 sono già stati di fatto completati le opere, un'altra decina verranno completate entro l'anno, il grosso poi tra il 22 e il 23 sono in fase di progettazione e di realizzazione. Quindi a quel punto lì potremo avere anche una modalità di, diciamo così, rapportarci in maniera finalmente una connettività con il mondo intero al pari delle grandi città o di altre aree. Questo sicuramente è una assoluta opportunità che dobbiamo cogliere. Io penso che ci si sia resi conto con il Covid che vivere in città, che forse un tempo era la soluzione di tutto, ma qua ci sono state persone, e lo sono tuttora, rinchiuse in casa, in condomini, cioè vivere in montagna sicuramente è una condizione decisamente migliore dal punto di vista anche personale di qualità della vita. È chiaro che poi però se tu non garantisci i servizi minimi indispensabili ti trovi sicuramente in una condizione da non poter rimanere. Quindi in prima cosa ho parlato di fibra, abbiamo parlato prima di infrastrutture, sicuramente il sistema sanitario è fondamentale, per quello che stiamo spingendo anche su un discorso di telemedicina. Noi abbiamo stanziato con i fondi di comuni confinanti e con il contributo della provincia 10 milioni di euro proprio per cercare di, diciamo così, contrastare il Covid attraverso tutta una serie di investimenti, di finanziamenti che riguardano la connettività delle nostre scuole, dei progetti di ambulanza e di telemedicina, soprattutto riguardanti quelle zone interne che sono più lontane dagli ospedali, per cercare di trovare delle modalità di dare questo servizio ai nostri cittadini, e tantissime altre cose che possono permetterci, ripeto, di combattere, lo abbiamo detto prima, e mantenere ovviamente la vita in montagna. Perché è chiaro che senza vita in montagna la montagna perde il suo valore, ma soprattutto rischia veramente poi di creare anche problemi alla pianura, perché non possiamo pensare che la montagna e la pianura siano cose distinte e una diversa dall'altra. Sì, lo sono diverse dal punto di vista forse ambientale, ma poi la pianura ha bisogno della montagna, della nostra acqua e di altri servizi che noi garantiamo. Quindi è un sistema che va tenuto molto unito, e quindi compito delle istituzioni è cercare di guardare dove e spingere su quegli investimenti che possano garantire e migliorare i servizi. Quando noi garantiamo i servizi, sono convinto che la montagna faticherà a spopolarsi, e l'esempio del Trentino Alto Adige, soprattutto dell'Alto Adige, è una modalità che in questo momento noi non siamo in grado di mutuare perché non abbiamo quelle risorse. Però potrebbe essere un obiettivo su cui guardare. Io sono andato in provincia di Bolzano per rendermi conto come loro hanno utilizzato queste risorse straordinarie in questi anni, e devo dire che sono stati bravi perché le hanno usate bene, e quindi alcuni, diciamo così, aspetti è importante, e non bisogna vergognarsi se si possono copiare, perché dimostrano che comunque chi ha saputo ben spendere i soldi è riuscito ad invertire la tendenza proprio nei confronti dei numeri dello spopolamento. Ripeto, è tutta la montagna che sta soffrendo, però se riusciamo a mettere in fila tutti questi tasselli, sono convinto che questa lotta la possiamo, se non vincere, almeno pareggiare. Certo, certo. E a proposito di collegamenti tra montagna e pianura, c'è una buona notizia che è quella relativa all'elettrificazione della linea ferroviaria,
Da giugno, quando partirà la programmazione, partiranno gli orari estivi di Trenitalia, chi sale in treno a Belluno non dovrà cambiare a Conegliano per scendere a Venezia, ma potrà arrivare direttamente appunto in Laguna. È una novità che i bellunesi non praticavano ormai da anni, con tutti i disagi che ben conosciamo. Come lo ricordava l'assessore De Berti, lo ricordo anch'io, perché nel 2000 io sono diventato vicepresidente della provincia nel 2014 e l'allora presidente Daniela Larese mi affidò proprio la delega ai trasporti e proprio feci un incontro con la stessa De Berti, con il direttore, il dottor Baggio, proprio di Trenitalia, e a quel tavolo che ricordo facemmo in provincia, io dissi fondamentalmente una cosa: non voglio più vedere questi treni, perché mi ricordo c'era ancora la Litorina o giù di là, e devo dire che era non era possibile negli anni 2000 avere un servizio ferroviario di quel genere, unito poi a tutta una serie di ritardi. Quindi mettiamo un punto da quello che è accaduto ed ora cominciamo una nuova vita. Quel giorno lì il dottor Baggio mi annunciò che per garantire un servizio comunque sostenibile c'era bisogno di introdurre la rottura di carico a Montebelluna, oltre a quella che c'era già di Conegliano, e questo fu sicuramente un bruttissimo colpo. Io mi ricordo, le polemiche sono state fortissime, però mi è stato garantito che al pari di questo non ci sarebbero stati più quei ritardi che avevano veramente quasi fatto pensare che fosse meglio dismettere la linea ferroviaria sul territorio provinciale nostro e che sarebbe stata una sconfitta del territorio. Devo dire che da quel giorno gli investimenti sui treni sono stati fatti, siamo riusciti a diciamo migliorare quella che è la puntualità di treni. Non vedo più, non leggo più da tempo articoli su treni fermi, situazioni di disagio. Poi con l'assessore De Berti e anche con l'onorevole De Mene partecipai a quell'incontro che facemmo a RFI con l'amministratore delegato Mazzoncini, e in quell'occasione lì condividemmo la volontà di puntare all'elettrificazione, perché era quella l'unica strada per evitare l'isolamento della nostra provincia nel contesto regionale e nazionale. E devo dire che è stato un risultato che è stato portato a casa. A giugno finalmente toglieremo queste rotture di carico. Ora però sul treno io vorrei altri due investimenti importanti. Il proseguimento dell'elettrificazione fino a Calalzo, che è un tema secondo me importante, oppure trovare una modalità che possa comunque garantire un miglioramento di quella che è la qualità di questo servizio, che è lentissimo e non è più appetibile, diciamoci la verità, e questo è importante. E poi la Feltre Primolano. Sono convinto che anche questo investimento sia strategico per collegare il Feltrino, la Valsugana, e inserirsi in quell'altro grande, diciamo così, percorso ferroviario che è fondamentale, che collega, diciamo, la nostra provincia con Trento. Ecco, questi sono secondo me gli investimenti imprescindibili per quanto riguarda l'aspetto legato alla ferrovia. Per quanto riguarda invece le strade, prima abbiamo parlato delle nostre varianti, di quella che è la parte alta della provincia. Ecco, con il ministro Giovannini uno degli altri temi, scusa se ritorno alla domanda di prima, sarà anche quello di presentargli un programma di priorità per quanto riguarda gli investimenti sulla viabilità del resto della provincia. Noi abbiamo il grande problema della 251 della Val di Zoldo, abbiamo l'esigenza assoluta di mettere in sicurezza la Gordina, 203, il collegamento della Gordina con l'autostrada e con la pedemontana, la variante di Feltre, che in questo momento è la circonvallazione un'incompiuta, che anche lì deve trovare soluzioni. Quindi secondo me abbiamo in mano tutta una serie di progettualità che ora dovranno essere portate ai tavoli giusti per garantire non solo, ripeto, un investimento sulla parte alta della provincia, ma non possiamo dimenticare il resto del nostro territorio che ha bisogno fondamentale di migliorare le infrastrutture. Certo, certo. E tra l'altro ha fatto riferimento a strade come la 251, la 203, che sono interessate anche dalla riclassificazione. Il discorso che facevamo all'inizio sono quelle che sono ritornate ad ANAS. Certo, queste sono due strade
che sono secondo me cruciali diciamo così, nel reticolo della viabilità della nostra provincia, perché anche la 251 in caso di chiusura della Gordina è una valvola di sfogo per tutti, quindi non possiamo non pensare di trovare delle soluzioni che siano definitive, pur rendendoci conto della fragilità del nostro territorio, ormai messa a dura prova da Vaia e da altre situazioni, e che dovremo affrontare anche in futuro, perché purtroppo i cambiamenti climatici porteranno delle difficoltà e metteranno ancora a nudo le nostre fragilità. Però in questi anni sono stati fatti degli investimenti importanti che secondo me hanno permesso di salvaguardare il più possibile il territorio, e dobbiamo cercare di investire tanto sulla difesa del suolo. È un altro dei temi secondo me fondamentali. Quindi dal post Vaia, che io ho sempre detto nel dramma di questo evento che ci ha colpiti, è stata però un'opportunità, perché siamo riusciti ad avere delle risorse economiche che mai avremmo potuto avere, perché purtroppo in questo paese la prevenzione non viene calcolata, e quindi ci troviamo poi a investire quando succede qualcosa. Ecco, secondo me dobbiamo sfruttare al massimo queste risorse che lo Stato attraverso la Regione ci ha portato e che sono indispensabili per migliorare anche la sicurezza dei nostri cittadini bellunesi. Esatto. Si è visto anche poi con gli ultimi eventi meteo quanto sia importante proprio questo aspetto. Abbiamo visto gli eventi meteo di inizio dicembre che hanno paralizzato appunto la 251, poi anche col nuovo anno ci sono stati ulteriori crolli, quindi bisogna essere insomma sempre pronti, perché le situazioni meteo, che purtroppo eventi violenti capitano sempre più spesso, e il nostro territorio ne risente in modo pesante. E prima, Presidente, faceva riferimento alla questione Covid. Le chiederei, avviandoci verso le ultime domande, di ripercorrere un po' quello che è stato l'anno caratterizzato dalla pandemia. Come è stato affrontato dalla provincia, che cosa ha comportato. Magari entriamo anche un pochino più nel dettaglio anche del grande piano anti-Covid che è stato presentato non molto tempo fa, insieme all'onorevole Roger Domenech, presidente del Comitato Paritetico Fondo Comuni di Confine. Tra l'altro, prego. Penso che sia stato un anno che tutti vorremmo dimenticare al più presto, e che purtroppo non è ancora finito, perché come tutti voi sapete l'ultimo DPCM che verrà pubblicato nelle prossime ore, e che è già stato definito dal Consiglio dei Ministri di ieri sera, ha definito che insomma dal 7 di aprile nessuna regione italiana sarà gialla o bianca, saranno tutte o rosse o arancioni fino al 30 di aprile. Quindi noi ci auguriamo di passare almeno in arancio. Devo dire che i numeri della provincia in questo momento sono decisamente inferiori, notevolmente inferiori rispetto alla seconda ondata, quella di fatto autunnale di dicembre-gennaio, che aveva messo a dura prova tutti i cittadini. Io ricordo che nel solo comune di Longarone ha avuto circa 250 persone positive, per renderci conto adesso ne ho una ventina, quindi la proporzione è molto forte, e in quei giorni di dicembre ci trovammo in zona gialla e adesso siamo in zona rossa. Anche lì qualcosa secondo me poteva funzionare meglio, e forse saremmo riusciti ad evitare anche la perdita di diverse persone. Però purtroppo dobbiamo far fronte anche alle difficoltà di queste scelte di grandi responsabilità. È stato un anno che ha messo a dura prova tutti e continua a mettere a dura prova. Purtroppo ci troviamo in questo momento soprattutto con tante persone stanche, devo dire, persone che cominciano anche a perdere la pazienza, perché ci sono 2 o 3 aspetti: dalle scuole chiuse, che ovviamente comportano difficoltà enormi per le nostre famiglie, perché ovviamente chi soprattutto ha più di un bambino, tenerlo a casa, ha problemi legati al lavoro del genitore, quindi sono tutta una serie di condizionamenti che stanno veramente mettendo a dura prova la tenuta anche delle nostre famiglie, ma soprattutto dei nostri ragazzi. Questo per fortuna dal 7 si potrà ritornare a scuola almeno fino alla prima media. Io mi auguro che almeno fino alla terza media si possa tornare, perché c'è bisogno, i bambini devono assolutamente tornare a scuola. Io sono tra coloro i quali spingono e spingeranno al massimo affinché si limiti la didattica a distanza. Quindi questo è un problema.
e il problema delle scuole secondo me è forte. Poi ci sono alcune categorie che sono state enormemente penalizzate, lo sono tuttora, e quindi chi ha partita IVA, il mondo artigianale, il mondo dei bar, il mondo dei ristoranti soprattutto ancora. Poi ci sono alcune attività veramente che ora i negozi, perché chi è in zona rossa ha anche il negozio purtroppo chiuso, quindi lì il decreto ristori li sta aiutando, per non parlare degli impiantisti e quindi degli stagionali della stagione invernale. Cioè le categorie penalizzate sono tantissime. Il governo è intervenuto per quel che ha potuto, è chiaro che sono interventi che non sono assolutamente sufficienti a calmierare le perdite che queste attività hanno avuto. Tutti stiamo cercando nel nostro piccolo di intervenire. Noi come provincia abbiamo istituito questo fondo con i fondi dei comuni confinanti, sono circa 10 milioni di euro che abbiamo diviso in una serie di azioni, che alcune delle quali ho illustrato già prima, che possano permettere, ripeto, di dare una mano a qualcuno. Noi come provincia anche avevamo un fondo, ad esempio abbiamo messo 500.000 euro per gli impiantisti, 100.000 euro per gli NCC, abbiamo fatto degli interventi nei confronti di Dolomiti Bus, insomma abbiamo cercato anche noi di fare la nostra parte, i comuni la stanno facendo perché comunque lo Stato ha dato ai comuni delle risorse per le minori entrate che hanno avuto. Parlo per il comune di Longarone, abbiamo tolto la COSAP, abbiamo tolto la Tari nel periodo di chiusura, abbiamo fatto anche degli interventi per le famiglie, con i buoni spesa, e altri li continueremo sicuramente a fare, però credetemi che mai nessuno avrebbe potuto pensare un anno e un mese fa che avremmo affrontato un anno così difficile. Ora c'è questa luce rappresentata dal vaccino, perché pur comprendendo coloro i quali non lo vogliono fare, e quindi accettando la facoltatività di questa scelta, devo dire che non vedo altre armi per combattere il coronavirus, e quindi il mio è un appello ovviamente a vaccinarsi il più possibile tutti, sarebbe l'ideale, perché questa penso che sia l'unica strada e forza che abbiamo. L'ULSS sta facendo un ottimo lavoro, perché devo dire che dei dati che abbiamo, mi pare che la provincia di Belluno in rapporto agli abitanti è quella che sta somministrando il maggior numero di vaccini. C'è un impegno da parte dei sindaci, da parte dell'ULSS, da parte delle categorie. Devo dire che a loro va detto un grazie, poi il grazie più grande lo dobbiamo, è inutile che qua ci nascondiamo, e non sono le solite frasi fatte, i medici, infermieri, gli operatori sanitari. Chi ha avuto un parente, e penso che ormai l'hanno avuto tutti, che ha avuto il Covid e che l'ha subito anche in maniera forte, non può che dire grazie a tutte queste persone che hanno fatto il possibile per salvare delle vite umane. La scienza, per fortuna, è riuscita a trovare qualche cura, qualche palliativo, se non la cura definitiva a questa malattia. Se avessimo trovato la cura, forse non avremmo avuto neanche bisogno del vaccino, ma ci sono malattie che ancora oggi non hanno una cura se non quella vaccinale. Io non sono un esperto in materia, ma se parliamo ad esempio del morbillo, così mi è stato detto, una malattia che non ha ancora trovato una soluzione dopo tantissimi anni, l'unica è quella del vaccino. Quindi forse non riusciremo mai a trovare una cura neanche per questo virus, però il vaccino ci dovrà aiutare ad uscire, perché questa è la speranza di riabbracciarci, di salutarci con una stretta di mano. Ma voi sapete da quanto tempo non si può più stringere una mano a una persona? Non si può più dare un bacio, non si può più, cioè siamo veramente in una condizione che fa grande tristezza, e noi che l'abbiamo vissuta come sindaci o nel mio ruolo anche di presidente, credetemi, è stato un anno molto molto difficile, molto impegnativo, perché devi ascoltare le persone che ovviamente ti portano tutta la loro disperazione, e tu hai poca energia e forza per poterli aiutare. Certo, certo. E poi tra l'altro, a proposito di provincia, non molto tempo fa avevo realizzato un'intervista con Francesca De Biasi, la presidente del fondo welfare e identità territoriale, nonché responsabile dell'unità psicologica dell'ospedale di Belluno, che appunto mi aveva parlato delle conseguenze anche a livello appunto psicologico del coronavirus, e quelle che saranno le conseguenze anche nel tempo, una volta che sarà finita l'emergenza strettamente sanitaria, strettamente legata ai ricoveri. Rimarranno delle ferite che sarà faticoso rimarginare
E l'ULSS infatti con lo sportello psicologico che ha attivato ancora già un anno fa, si sta trovando di fronte a diverse situazioni critiche. Questo è un tema, l'abbiamo vissuto in maniera ovviamente diversa e con genesi diverse anche dopo il Vajont, con situazioni Esatto. ovviamente Si chiamano lo stress post-traumatico. Post-traumatico, e questo ovviamente non può che comportare delle conseguenze che vanno nei confronti delle persone che hanno perso dei propri parenti, dei propri cari da un lato, ma dall'altro chi ha vissuto giorni e giorni in casa, rinchiuso in casa, questa socialità e questa normalità che di fatto di punto in bianco è stata persa, e quindi alcuni avranno sicuramente bisogno di un percorso psicologico per riuscire a ritornare a questa normalità alla quale ovviamente tutti noi auspichiamo arrivi nel più breve tempo possibile. Esatto. E intanto oggi siamo il Giovedì Santo, fra 3 giorni è Pasqua, e penso che come Presidente della provincia avrebbe anche piacere di rivolgere un augurio a tutte le persone che ci stanno ascoltando. Io vi ringrazio, ovviamente faccio tantissimi auguri di buona Pasqua a tutti i bellunesi, a tutte le persone che soprattutto io guardo sempre chi soffre, chi ha sofferto, chi sta soffrendo purtroppo, e a loro va il nostro primo pensiero, e poi un grazie a tutto il mondo del volontariato bellunese, a coloro i quali si stanno impegnando per aiutare gli altri. Ecco, quello è il mio pensiero più grande. Poi io voglio anche ringraziare il mio ente provincia, i miei consiglieri provinciali, tutta la mia struttura, che devo dire in questi anni, io ormai sono il quarto anno che faccio il presidente, abbiamo fatto un percorso molto complicato e difficile, abbiamo vissuto sullo strappelle Vaia, abbiamo il Covid, e devo dire che nonostante tutto, insomma, abbiamo mantenuto una grande unità, e sono convinto che abbiamo ridato un po' di dignità all'ente provincia che aveva forse perso negli anni e che ora abbiamo riacquistato. Quindi questo, mi auguro veramente che questo ente possa sempre più diventare il riferimento del territorio, nonostante non abbia perso alcune competenze nel corso di questi anni, ma comunque resta un riferimento per tante persone e per tante attività. Questo penso che sia un augurio, diciamo così, istituzionale in un ambiente che sempre non è facile da gestire. Poi un saluto ovviamente anche ai miei colleghi sindaci, perché loro sono, diciamo così, sempre sul pezzo, sono i primi, diciamo, vicini ai nostri cittadini, e penso che il sistema bellunese sia anche retto e anche grazie all'impegno, alla passione di tante persone che ovviamente stanno cercando e continuano quotidianamente di aiutare gli altri. Ecco, questo è un po' il mio messaggio. Poi facciamo anche un saluto al nostro vescovo e ai nostri parroci, perché anche loro ne abbiamo persi alcuni in queste settimane, purtroppo, due anche figure molto ben volute che hanno lasciato un segno profondo nella nostra comunità, e penso che anche l'attività dei parroci sia stata un'attività difficile. Ritrovarci, io ho un ricordo personale lo scorso anno, non so, bene, avete scritto anche voi, insomma, col mio parroco di Castellavazzo, Don Alessio, abbiamo fatto la processione il venerdì santo, io e lui, io con la croce e lui che mi accompagnava. L'altro giorno l'ho chiamato e gli ho detto, Don Alessio, ma quest'anno facciamo, ma sapendo che purtroppo ha avuto un incidente, ora è ingessata una gamba, il povero Don Alessio. Causa di forza saluto insieme ai miei parroci di Longarone, Don Rinaldo, Don Augusto e Don Fabio, e devo dire che è stata un'esperienza molto forte quella che ho vissuto lo scorso anno con questo giro in mezzo alle vie di Castellavazzo, che mi ha fatto comunque anche capire come il mondo della Chiesa è un altro mondo che ha sofferto moltissimo in questo anno, soprattutto all'inizio, quando anche i funerali c'era l'impossibilità di partecipare, quindi anche quello è stato un momento molto difficile, non accompagnare i propri cari al funerale. Lo ricordo come uno dei momenti più tristi di questo ultimo anno. Quindi però io sono una persona ottimista e quindi voglio guardare con fiducia al futuro, che possa veramente farci tornare alla normalità. Non chiedo altro che un ritorno alla normalità. Ecco, perfetto. Va bene, grazie Presidente, anche grazie per questo a tutti. augurio, per questo auspicio.
Grazie a tutti per averci ascoltato, per averci seguito. Ringraziamo ancora una volta Roberto Padrin, Presidente della Provincia e Sindaco del Comune di Longarone. Grazie a tutti. Ciao a tutti, grazie. Arrivederci, grazie.